Guarda che meraviglia che è questo posto Ma che bello Sono un po' preoccupato I consolini l'hanno battuto tutti perché sanno già che si divertiranno Però se tu mi stai cercando E pensi che sono io E mi attacchi Eri un pigman Tutti gli altri pigman ti attaccano, ti distruggono, ti spaccano faccette Lo sappiamo tutti sta cosa E' questo il bello Stef, proprio questo Il bello e il brutto di questo nascondino In ogni caso ho detto all'assistente segreto Ok Di fare nascondino dove ci trasformiamo nei pigman Ma allo stesso tempo di mettere un po' di passaggi segreti Quindi ci saranno anche dei passaggi Trasformazione più passaggi segreti Da trovare perché ovviamente non sappiamo dove siano Esattamente Allora quindi ti vuoi nascondere o ti vuoi cercare? Cosa vuoi fare? Boh come vuoi tu, dai scegli tu stavolta Io mi voglio nascondere Ok Quindi mi prendo la spara, mi prendo il mio bel fucile Mi prendo i miei bellissimi colpi Ho notato Stef che qua abbiamo anche delle pozioni di invisibilità Che ci servono? Nel caso in cui sbagli e loro ti vogliono assaltare Diventi invisibile Ok E quantomeno puoi andare in giro, capisci? Va bene, va bene Allora quindi Io inizio a trasformarmi in pigman Che altrimenti me lo dimentico Come mi dimentico sempre qualsiasi cosa Ti avviso quando avviare il timer Vado nella mia stanzettina Vai, vai, vai Che bello che sono Ok, però Aspetta Fere Che ti succede? C'è un problema Io non ho la spara d'oro Come ce l'hanno loro in mano Ok, aspetta un attimo Eh, ci pensi tu? Sì Grazie Allora Scusate pigman Io sono nuovo tra di voi Non sapevo che avesse questa abitudine E te lo sapevo E te la butto qui sotto Ah, prendita Grazie Fere Aspetta che ovviamente Ne devo prendere più di una Esatto Perché sennò qui Ok Finisce malissimo Mentre tanto non ti sto guardando Nasconderti le lascio in una cesta Giusto per Perfetto Ok Ok Che ti succede che eri zitto zitto? E niente Mi godevo un passaggio segreto Sai, qua e là Tu vedi certe cose Fai Ah, interessante E quindi Ah, interessante Ok, ci siamo capiti Che figo sto posto Allora Hai finito? Hai fatto? No, stavo un attimo esplorando Scusa Ok, basta Tutte queste spade dovrebbero bastare Basta, basta Ok Basta Non c'è bisogno di rimanere due ore a fa spade Perché sennò qua Non affinisco più Ah, che figo Mi piace un sacco sta roba Ok Come mi nascondo? Dove mi nascondo? Non lo so Sono un po' indeciso Non so se hai notato Eh, sì, ho notato Ci stai mettendo anche tanto, Steph Ti consiglio di muoverti Ok Vai Parti avvia il timer Ricordati che è soltanto due minuti, eh Ok Fere, cosa è successo? Che c'è? C'è gente che picchia gente Non lo so, ero ferma qui Se la sorpresa com'è Ma no E anche con te Perché? Che è successo? Non lo so Sono qua sotto che mi vogliono attaccare Ma niente, Steph Ero nella mia stanzina Non ho toccato nulla Ok, Fere, ci siamo? Ok Sembra che si siano calmati Ma dimmi te se dovevi già far arrabbiare Fere Ma non ho fatto nulla Ma che vuoi da me? Che è orribile State buoni Ho una spada io qua Quindi state buoni Due minuti, eh Non è che hai tutto il tempo qua Di fare state buoni Non state buoni Guayo Piripi Comunque non è tanto che restano pressoché sempre immobili È molto facile fare il big man Cioè sei immobile con la spada in mano No, su quello sì Sono d'accordo E hai già fatto praticamente tutto Perché Allora, Steph Si muovono ogni minuto Ti chiedo Sì, dimmi I passaggi segreti sono visibili come le altre volte Sì, Fere Sono più difficili No, no, sono visibili come le altre volte Perché comunque Essendoci anche il trasformarsi Fossero stati troppo difficili Secondo me sarebbe diventata un casino incredibile Come sei questo? Sono quello Non mi guarda Cioè questo mi guarda Se io vado davanti a questo Lui mi guarda Ok Questa non mi Te la vuoi rischiare? Forse è scemo e basta Aspetta Non lo so Forse è un pigman scemo Ok Ok Se hai un minuto di tempo Non so se hai notato Ok Quindi Non c'è nessuno Stai attenta Io neanche ti ho visto ancora, Fere Non ho proprio capito Dove cavolo ti sei messa Allora Sto controllando un pochettino Secondo me sei quello sull'albero Quello sull'albero Come sei salito lì sopra? Se fossi io te lo direi Stai guardando i piedi Nessun pigman Si guarda i piedi Alza la testa Ciao Sei tu vero? Sì ma mi devi prendere Ma come ti prendo? Eh c'è un modo di salire su quest'albero Che cavolo fai? Sto provando Non ci sono passaggi segreti Allora Ci sono delle scale Da qualche parte Dove? Devi trovarle Comunque dai Non ti puoi far fregare Perché stai Che c'è? Qui Qui c'è qualcosa Strano Ancora Allora Fede ti ho detto È zitto Ci sono delle scale Scendi giù No Che non ti puoi far vedere Perché ti stai guardando i piedi Steph Cioè non va bene Sono timido No sei stupido E basta Allora aspetta Queste sono delle scale Secondo me è un buon modo Ma Fede Non so come si stelle Non so come si stelle sugli alberi Steph Ci sono delle ladder Sui funghi Capisci? Eh ma non le vedo Ciao Sei di nuovo questo? Sì Maledetto schifoso Dove sono le scale? E comunque ho vinto Perché ti ho trovato E con le scale Ma non funziona così eh Sì No Sì Eh tu mi devi anche prendere No ti ho trovato Allora per cos'hai la spada? Cioè tu hai fatto un mezzo punto al massimo No ho fatto un punto Possiamo concordare un mezzo punto No un punto Perché ti ho visto E anche fino E allora quale sono adesso? Questo Quale? No mi hai guardato quindi no Ecco Non lo so ma non vale Ti ho visto Ciao vado a nascondermi Hai perso Mezzo punto Hai perso Mezzo punto Ciao Beh non mi picchia Dai Non rompere Dai mi hai lasciato un cuore Cosa me ne faccio di stare a un cuore di vita? Questo non vuol dire che dovevi ammazzarmi Certo che ti ammazzo Maledetto Allora mi trasformo Quindi anzi Prima di tutto Resetta il timer Stop timer Non ci dimentichiamo Grazie Non le voglio le tue cose sporche Stef Tieni Cosa c'è di sporche? Schifo Ma non è vero Reset timer Allora Devo un attimo Non mi ricordo Dove dovrebbe essere questo Sì La I accentata Ok le spade sono qua Ok Allora Fere si sta trasformando Grazie per le mie cose Allora Quindi Devo tornare ad essere Stef il magnifico Anzi Oggi mi trasformo Nell'assistente segreto Di nuovo? Sì Chi è l'assistente segreto? Ogni volta cambia skin No è sempre così È sempre così Esatto Ok Deve essere la sua skin preferita del momento Adesso ti cercherò No non ho preso la spada Aspetta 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 La spada è in gold Eccola qui Eccola qui Ciao Stef Ciao Fere a dopo Vado in giro Vediamo se trovo un bel passo Quindi Fere a mezzo punto Se Stef la trova La mazza Va a un punto Siamo uno A mezzo punto E quindi Stef sarà in vantaggio Un punto Allora posso avviare? No Ora? Ma secondo te è normale che certi passaggi segreti Sono proprio strani Stef leva la pioggia Leva la pioggia? Sì Eh non ho la chat Ti odio Aspetta chat Via Perché devo fare io queste cose Fere? Sei tu l'ha detta? Ce l'hai fatta? Sei nascosta? Sì Quindi mi stavi soltanto distrendo? Sì Ok Allora Vado? Sì Avvio? Start timer Due minuti per Stef Per fare un punto A differenza del mezzo punto Let's go Non ho fatto un mezzo punto Ti ho trovato È che era difficile salire lì sopra Stef Quindi non rompere Allora Fere in un passaggio segreto Ah devo ricordarmi di non guardarmi i piedi Fammi vedere Mi sto guardando i piedi No Spero di no Fere in un passaggio segreto No Allora Dov'è? Sono sui tuoi alberi Stef Inizio a cercare gli alberi Ah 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 Io ti sparo Cavolo non è qua Penso che sei qui Che appena entri qua ti sparo Ah allora hai ragione Sì Entra Ti sparo Sei morto E ho vinto Ma Che c'è? Mi hai ucciso Non stavo neanche sparando Stef Ma Cioè non ti ho neanche visto E c'è un bandito di nuovo Fere Non eri dove sono io Quindi che vuoi da me Oh ma la smetti? Oh Vabbè Uore con i banditi va bene Ma perché ogni tanto Stanno comprando banditi Io non ho ancora capito Questa cosa Questo è qualche modo Che li fa apparire Quindi spawnano anche da soli Capito? Forse la mod delle armi Suppongo che faccio apparire Adesso lo sistemo io Dove stai vampiro? Comunque Un bandito non vampiro Sì vabbè Fere lasciami in pace Ok Non capisco più nulla Mi stanno sparando Mi stanno sparando Mi stanno facendo panica Come hai fatto a morire Non eri neanche dove sono io Quindi Sì ma io ti ho già trovata Devo solo ammazzare il bandito Io non ho capito però Se sto Se è carica È carica secondo te Quest'arma Forse sì Allora Oh Mi ha laggato Cioè io ho premuto Cioè io ho premuto Mi si è bloccato lo schermo Perché No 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 Chi mi sta uccidendo È il bandito Dov'è? Non devi uccidere Steph Dov'è il bandito? Io scappo Io scappo Non me ne frega nulla Ok l'ho ucciso Ok Spero non ce ne siano altri Giusto? Vado a chiudermi qui dentro Perché la che al nascondino Sta diventando una roba strana ormai Non lo so Fatemi capire Ok Allora quindi Io ho trovato Fere Posso Resettare il timer Perfetto Siamo uno pari Uno a mezzo punto Uno pari Mezzo Guarda che Allora non esiste la regola del mezzo punto Se ti trovo ti trovo E di solito non ci ammazziamo mai Quindi l'ammazzare Non è una parte fondamentale del trovato Uno pari Grazie Allora Vai a nascondermi Vai a nascondermi Aia L'ho preso dando Mi dispiace Anche a me Hai sentito il tuo verso Ok Ti dico quando avviare il timer Vai avvia pure Ok Avvia Non ho preso nulla Devo prendere la spada A posto Ok Quindi due minuti Se riesco a stare nascosto Mi faccio un altro punto A quel punto ritrovo Fere Perché Fere Perché Fere la ritroviamo sempre facilmente Perché è facilissimo trovare Fere E Stefa vinto a nascondino Perfetto Un piano perfetto Mi piace Mi piace Mi piace un botto Fere A te piace? No Spero che compaia un bandito Che ti fa perdere tempo Come io ho perso tempo Non mi interessa Di quello che hai perso tu Eh ma Nel caso lo trovi Guarda come controlla i passaggi segreti Che ragazza banale Fere Devo dirti la verità Se hai capito Che i passaggi segreti Non sono sufficientemente forti Comerrebbe ad esempio Stare in un posto E ci sono tanti pigmi Che guardano Che sono carini Che non guardano nei piedi Come ho fatto prima Perché è stato un errore Davvero incredibile E quindi Risolvere così Ok 45 secondi passati Quale sei che ti sei mosso? Cosa? Sei uno di questi Ti sei mosso Non è vero Sì Quindi manca poco A un minuto Sono questi Perché ce l'hanno con te Ci sono due pigman Che ce l'hanno con un altro pigman Ok E quindi? Non so se sono buggati Ah No questo mi guarda È indecisa Sei questo Ha attaccato signori Fere viene uccisa Fere viene uccisa No scappo scappo E loro non sanno prendere le scale Ciao Steph Sicura? Secondo me le scale le prendono Quindi bevi veloce una pozione Bevi molto veloce Una di quelle pozioni Ok funziona? No Ti vedono? Ti stanno vedendo Fere? Non lo so Ma non funziona Steph Ho vinto Ho vinto il nascondino Cioè questi ce l'hanno come per sempre Ma come fanno a vedere Una persona invisibile? Non lo so Sono pazzi Steph Guardali Aspetta Controlla come sei a livello estetico Guardati in F5 Non ha funzionato la pozione Bevi un'altra pozione? Ma non ha funzionato Raga qua Cioè Se non risolve io ho vinto Ma stai zitto Guarda Ok Togli la pozione dalla mano Cioè adesso è impossibile Prova a scendere Cioè Io li vado ancora qui pronti Ho vinto Non posso più scendere Ho vinto Non vale questo nascondino Ho vinto Con i pigman che non si possono attaccare E poi è colpa mia Se sono scemi e non ti guardano L'hanno voluto i consolini Perché ce l'hanno con me? Oh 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 Ce l'hanno con tutti I'm a pigman boy Quindi Steph Hai perso anche tu Non vince nessuno oggi No non ci provare Hai perso Hai perso Non si può continuare Perché ce l'hanno anche con te Vediamo se riesco Non lo so Magari in qualche modo Sto riesco a rendere un modo Li stai sparando? Sì Vetti Però fai schifo Vengo a portartene Dai non ho manco un proiettile Come ho fatto a mancarlo? Perché cosa gioca Fortnite? Vado in giro a cercarli Perché sono Io la vedo lì Che corre col fucile in mano Ok Ci hanno tutti con ferro Maledetti Sono proprio degli infami Cioè non ti possono vedere Anche oltre la pozione Ma che è sta roba? Ok ho trovato dei proiettili Ok Steph è ferro Versus pigman È nato storto qualcosa oggi Steph mi hanno ucciso Vabbè i consolini lo sapevano Che andava a finire così Però non c'entra nulla io Non sono alleato di Ferre Non mi frega nulla di Ferre Io non l'avrei mai voluto di Ferre Hanno capito che sei uno sporco umano E non un pigman Povero Steph Mi dispiace Scappa Steph Qui non ti possono raggiungere Steph qui sopra? No Dai non ti possono raggiungere qua Vieni Va bene Scappa Ciao Ferre Guardalo com'è All'esercito di pigman E mo che si fa? Guardali Ciao Sì Abbiamo scatenato una civil war Grazie consolini per aver portato Nascondino con i pigman Qua sotto compaiono altri video E ci sarà il sondaggio Per votare Quale sarà il prossimo Mostro Slash animale Qualcuno che non ci attacca Qualcuno che non ci attacca Grazie mille Perché altrimenti Penso che andrebbe a finire così Di nuovo E non sarebbe divertente Per nulla Soprattutto per noi Speriamo che vi sia piaciuto E ci fermiamo così E ci fermiamo così E ci fermiamo così E ci fermiamo così